Chi non vorrebbe essere salvato da questo bagnino? Chi? Porta sul patino! La forza bruta con una mano! Con una mano! Paletta! Mare? Spiaggia? No! Bruso! Bruso! Che bruto? Un bruso! Un uomo! Abbruccio! Abbruccio! Eh, provarci! Enorme! Grande! Cantiere! Cimitero? Ma come cimitero? Ma qui è il boi! Il cuore seduttore! Enorme! Grande! Lusco! Distruggere! Dai, Corrino! Vai, Corrino! Così non usciamo vivi! Casanova! Mago! Don Giovanni! Eh, chi è? Meno, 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 meno! Aspetta! Che c'entra castrone? Ma è scala neve! Ma che c'entra con la parola? Enermi! No! Cantiere, gru! Piccola? Scala donnina! T'arrendi, ok, quattro minuti! Energumeno! Ma che è l'energumeno! Un cantiere, gru! Basta con sto cantiere! T'arrendi? Sì! Ok! Ma dovevi dire, pollo! Cioè, non ci credo! Ruspante!